Vedete che sta sedia si muove? No raga, ora non c'è nessuno! Nooo! Vabbè, hai visto che poi c'è ragazzi? Che elasticità! Sì sì! WOOOOO! Però questo muore! Peccato, non l'ha preso bene questo pirouette La cele che si alza! Ma cosa c'è? Inizia anche la cena adesso! No raga! A una cena si alza la cena Mette giù lui e dice ti faccio vedere io Si fa! Boh per me ha vinto Ramon